L'altra poesia che mi piacerebbe regalarvi per hashtag Io sta a casa e questa sera vi leggo una poesia è sincronica ad un episodio che mi è capitato nella notte fra sabato e domenica in cui nella stessa tratta di strada che stavo percorrendo lungo la Via Emilia in provincia di Parma ho visto delle ragazze, degli esseri umani, delle persone costrette probabilmente da qualcuno a battere lungo la strada in una condizione ovviamente non igienica, non sicura, non di salute e in un momento difficile come questo e quindi sul web ho trovato un'altra poesia che mi piacerebbe leggervi e vi chiedo scusa sempre se la leggo e non l'ho imparata a memoria Per tutte le donne Parlo con te piccola bambina Donna Vola piccola bambina Fa sì che le paure del passato non vivano nel presente Cacciale via L'amore che dentro porti ti aiuterà Tutto riaffiore in te Come assenza e mancanza di tanto E niente vissuto Oggi sei cresciuta Più forte Per affrontare, fare e vivere Tanto ti aspetta Nulla perdi Sempre te stessa sei Adesso più che mai Vivi la tua vita tanto desiderata E dal mondo scippata via senza rispetto Io ti aspetto per vivere insieme Vieni Tu sei forte E sai riuscirci Devi impegnarti di più Andiamo E viviamo Alla prossima Alla prossima Alla prossima Alla prossima